Musica Ehi amici di Cinema Oggi Web TV vi starete chiedendo sicuramente io dove mi trovo perché vedete è un posto così accogliente, è un posto così elegante, raffinato e di classe ebbene sì, io mi trovo all'antica cantina di Sica e qui ad affiancarmi c'è il titolare, nome? Ciro E allora Ciro, benvenuto con le nostre telecamere ovviamente Grazie benvenuti a voi, benvenuti E spiegaci brevemente cosa offre la tua struttura Il nostro è un ristorante di cucina tipica napoletana facciamo piatti della tradizione chiaramente con una certa attenzione ai prodotti proprio della nostra regione quindi andando tutti i giorni a ricercare prodotti particolari che magari sulle tavole delle nostre case non ci sono più insomma una ricerca volta veramente alla qualità del cibo Certo, anche perché oggi giorno è difficilissimo trovare un piatto che oltre l'estetica la bellezza appunto estetica che sia poi di qualità sappiamo che qui si può gustare anche i classici piatti tipici dell'antica cucina napoletana Assolutamente, noi partiamo proprio da quello la nostra missione è quella far mangiare piatti che quasi non esistono più ma partendo proprio da delle cose più semplici la genovese è un nostro piatto unico di portata assolutamente da assaggiare Assolutamente, sì sì con gli ingredienti proprio quelli ricercati non le solite cipolle, quelle che si trovano un po' ovunque ma andiamo a ricercare un po' prodotti un po' più di nicchia quindi la cipolla aramata di Montoro piuttosto che il fagiolo di Controne insomma prodotti che stanno scomparendo e che noi cerchiamo di tutelare Io quindi consiglio vivamente di venire qui alla cantina di Sica perché ovviamente, anzi farà una piccola appella a tutti gli uomini portate le vostre signore qui non le fate stancare, non le fate cucinare, pulire o no? Cuciniamo noi, cuciniamo noi Loro cucinano, loro puliscono Insomma, tutto noi, siamo qua apposta Ovviamente uomini sicuramente renderete felici le vostre donne allora facciamo tanti auguri alla tua clientela Sì assolutamente, un augurio di un felicissimo Natale di un anno nuovo prospero ne abbiamo bisogno un po' tutti Un po' tutti, quindi tanti tanti auguri a tutti quanti a te, ad Osprende la famiglia e all'antica cantina di Sica Ok, auguri, grazie Surprise, surprise Couldn't find it in your eyes But I'm sure it's written all over my face Surprise, surprise Never something I could hide When I see we've made it through another day Then I say, ooh Because Now I love you I love you I love you I love you Grazie a tutti.